Ok, sono venuto a un piccolo pezzettino della mia terra, della mia Toscana. Sono con Carolina, made in Livorno, pure al 100%, con Vince Moto. Vince sarebbe il padre, dopo lo becchiamo. Carolina, innanzitutto, che ci fa una toscanaccia come te qui a Rombo di Tuono? Vabbè, noi facciamo tutte le manifestazioni, le fiere di moto in Italia, quindi chiaramente non poteva mancare. Però questa è una fiera prettamente custom, vedo che hai di tutto, però anche i caschi da, chiamiamola da naked o da moto da strada, quelli che avete esposti sono molto customizzati perché hanno tutte le grafiche, i nostri amici stanno vedendo le immagini. Però il casco che va più al Rombo di Tuono qual è stato? Quello più custom? Allora, il numero uno, diciamo, è lui con l'occhialino da sole. Questo lo vendiamo a 90 euro, quindi per il prezzo che ha ne vendiamo molti, se no... È bellissimo comunque quello, beh, anche questo è bello. Questo qui per chi cerca l'integrale, magari nell'inverno, e se no per i tipi un po' più particolari... Questo mi piace tantissimo, questo veramente ragazzi, cioè se avete una moto o anche una naked è veramente fico, perché questo si stacca proprio... Esatto, esatto, si tira qui... Viene via. Tac. Di questi immagino ne venderai tantissimi, Carolina, perché insomma sono particolari. Ovviamente il costo è un pochettino più alto, però ragazzi, cioè, veramente fico. Dal vivo sono convinto, è cattivo. Sì, è particolare, è particolare. Questo era uscito di produzione, è ritornato a grande, grande richiesta e piace tantissimo. Sì, questo è il verde, se no c'è anche nero. Allora, dove ti possiamo trovare al di là di Livorno, online, se volessero i nostri amici a casa comprare qualcosa? Allora, attualmente il sito è fermo perché stiamo facendo il negozio e quindi volevamo ridare uno stile più congruo anche al sito. Il sito è vincemoto.com, facilissimo. E noi ci trovate a tutte le fiere di moto, tutte le settimane, scegli un posto, noi ci siamo. E se no, nella nostra bella Livorno sul mare, ormai è una pagina Facebook, ci sarà un Instagram, Vince Moto. Facebook. Allora, con Carolina ho finito, ora passiamo dalla bella alla bestia, perché io lo becco, anche se ha detto a me non mi intervistare, io lo vado a beccare al volo, guarda, vieni. Allora, io al volo ti intervisto, anche perché stai toccando il casco che a me piace di più. Questo, Carolina, a me piace tantissimo, è semplice, con le fiamme, colore Harley anni 70, quasi, non proprio, però ci siamo quasi. Lui di moto ne capisce, però di custom no, cioè non che non ne capisce, è che la tua specialità è? Fuori strada. Per quello volevo dire, no, che non capisce. Faccio fuori strada. Ora a casa danno, no, ma come fa fuori strada? Sì. Facevo, perché no. Fai. La moto è lì, sempre lì buona e ferma. Ce l'abbiamo, ma purtroppo con questo lavoro, venerdì, sabato, domenica, a volte anche mercoledì, via. E quell'altro vanno in moto, io vado a lavorare. Però la passione per uno che ama la moto comunque rimane qua. Allora, sentire il rumore, vroom. Quello volevo dire. Allora, a Vince chiediamo una cosa. Invece il casco che tu preferisci, che consiglieresti ai nostri amici a casa, qual è? Il tuo, proprio ce ne sarà uno che ti piace. Il casco custom, dai, rimaniamo... Sì, perché la fiera è custom, dai, quindi... Ma questi sono bellissimi. Questi sono tutti belli, sono fatti benissimo. Mica l'avevo visto dentro, questo è bello. Sono tutti smontabili, sfoderabili e costano giusto. Fra l'altro, non ti posso dire, ma c'è un negozio in Alta Italia che le vende quasi il doppio. Non so come fa, perché da me la prima cosa che fanno, guardano se c'è in tutta Italia uno anche sbagliato che lo vende a meno. Però le vende, fai conto, quasi a 50 euro di più. Misteri del commercio. Ragazzi, altro motivo per venire da Vince Moto, ora vi faccio una carrellata, simpaticissimo, è di Livorno, non potrebbe essere altrimenti, non ci si sbaglia. Mai mi conoscono tutte le parti, mai mi sa che diventerà molto amico della nostra gara a scu, ci siamo ripromessi di andare poi a ritrovarli in negozio e lì indagheremo un po' meglio, per ora rock and roll.